Io, come ti senti, eh? Sconguassato. E questa notte, cosa voleva? C'era una donna. Stavo morendo. Lui mi diceva, salvala, fammi vedere quello che sei. Io non so chi fosse quella donna, questa. Io so il nome, Raffaellina Ceras. Ma io la conosco. L'ho confessata tante volte. Allora questi, portami da lei. E portami da lei subito. Va bene, più. Raffaellina, cara. Padre Pio, lo sapevo. Stanotte voi mi stavate accanto. Pregavate per me e io mi salvavo. Adesso state calma, eh? Pregheremo assieme. Ma io non voglio essere salvata. Voglio andare a rivedere le persone che amo. No, no. Tu ti devi salvare. No. Per tutti quelli che amano a te. No. No, non ostinate, padre. Lasciatemi morire. Vedrete che cosa saprò fare da un paradiso. E ora, benedicitemi, padre. Benedicitemi. E presto. Non ha importanza. Ecco te absorbo. Sei Dio della vita. Gesù, Gesù mio, tu che mi hai detto qualunque cosa chiederai nel mio nome io te la concederò. Io ti prego con forza, falla vivere, Gesù, falla vivere, falla vivere. Lascia stare più. È morta. Io la dovevo salvare. Datti pace. Raffaellina era molto malata e comunque ben preparato alla morte. Ma io non sono preparato. Gesù, Dio, Dio, tu che hai risuscitato Lazzaro, falla vivere. Falla vivere, Gesù. Smettila. Non tentare Dio. Impara la santa umiltà della gente che soffre e che muore. D'ora in poi sarà questo il tuo campo di battaglia. Sono preso tu, sei orgoglioso. Ma perché? Ma perché non sempre vince lui? Dice di aver sconfitto la morte. Ma il vero padrone della morte sono io. Vattene, vattene via. Hai provato a sfidarmi. Sei un fallito. Ma non ci sei riuscito. Tu e lui. Due falliti. Sei un fallito. Tu e lui. Due falliti. Smettila. Vattene di voler fare il prete. Io ho avvertito. Non ne sei capace. Non ne sei capace. Vattene.